Vabbè, questo è un aneddoto su Hai paura del buio, che nacque mentre stavamo registrando il disco. Non avevamo ancora il titolo del disco, e mentre eravamo in studio Xabier Iriondo, in quel periodo girava per lo studio con un registratore a microcassette e coglieva varie cose. E un giorno, mentre eravamo in studio, è venuto da me, che ero seduto sul divano, me l'ha messo davanti e io, citando la mia versione di personale, interpretazione personale di Shining, dell'amico immaginario del figlio di Jack Nicholson, ho detto: "Hai paura del buio!" Ed è rimasta registrata, e questa cosa è praticamente l'intro del disco, prima di 1996, e abbiamo deciso di usarlo poi come titolo del disco, perché il disco era talmente lungo e variegato che pensavamo che fosse l'ideale intitolarlo con una non canzone, ma con un intro strumentale, che quindi non finisse per identificare l'album con una canzone in particolare, essendo un album molto, molto complesso.